scatenati in zona Sant'Artemio, Treviso, razzia nel noto ristorante Carbone, dove i malviventi arrivano a rubare anche le offerte per l'Advar, la rabbia della titolare. Tutta la zona assediata dai furti, in queste ore nel mirino anche abitazioni e attività, così passa la voglia di lavorare e lo sfogo degli esercenti, qui è terra di nessuno. Il Tribunale del riesame rigetta la richiesta dei difensori. Restano in carcere il 18enne e il 19enne accusati di aver massacrato assieme a un minorenne Francesco Favaretto in via Castelmenardo. I carabinieri individuano il responsabile della violenta aggressione, un 18enne sfregiato dai cocci di bottiglia il primo giorno dell'anno a Ponte della Priula, e un 22enne di Pederobba. Sicurezza Conegliano, tra un mese il via all'utilizzo del taser per gli agenti della polizia locale, che saranno anche dotati di bodycam. Scivola dalle scale nella sua abitazione, batte la testa, dramma a Farra di Soligo, 80enne portato in ospedale con l'elisoccorso, è gravissimo. Hanno ottenuto decine di migliaia di euro per danni causati dal Covid, ma i dati presentati erano falsi. Nei guai 10 aziende, 8 finiscono a processo. Regionali e centrodestra, il coordinatore veneto dei meloniani De Carlo annuncia: stiamo già lavorando al programma, si apre una stagione nuova, appello alla Lega a abbassare i toni. Ma il carroccio tira dritto, terzo mandato o no, il candidato presidente spetta a noi, dicono i colonnelli, lapidario anche Alberto Stefani, non si può fare i conti senza l'oste, e l'oste è Zaia. Vince 100.000 euro con il Gratta e Vinci acquistato in una tabaccheria di Castelfranco Veneto, i titolari lo aspettiamo per la festa. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. La cronaca in apertura per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Passano le feste ma non passano i furti. Nuovo raid a Treviso, questa volta nella zona del Sant'Artemio. A essere preso di mira il noto ristorante Carbone. Ma ci racconta tutto Marta Marangon con Nicoletta Rizzetto. Il fondo cassa, i soldi di alcune cene natalizie, il contenitore con le mance per il personale e addirittura la cassettina con le offerte per l'Advar, per l'assistenza ai malati terminali. Sconcerto e rabbia al ristorante Carbone in via Caldibreda a Treviso, quando i titolari hanno scoperto che durante la notte dei ladri sono entrati nel locale dopo aver forzato una finestra che si affaccia proprio sulla strada. Si sono diretti verso la cassa, qua come potete vedere hanno portato via praticamente tutto, perfino il cassetto delle monete, dove sotto c'erano anche soldi di fondo cassa per delle cene che mi avevano già pagato, dei buoni che mi avevano già pagato per delle cene. Hanno portato via la cassetta dell'Advar, che questa è una roba oscena, e i soldi delle mance delle ragazze. C'erano 2 cartoni di vino, si sono portati via solo questi 2 cartoni di vino. I ladri sono poi saliti al piano superiore, dove hanno arraffato un computer, poi sono scappati. Il bottino è di circa 650 euro, oltre ai danni all'infisso. Sul posto la polizia e gli esperti della scientifica, che hanno rilevato le impronte lasciate dai ladri. Professionisti di un certo livello non sicuramente, perché con il valore di carne, di bottiglie, di tutto quello che noi abbiamo, avrebbero potuto fare molto di più. Questo è un atto di vandalismo, e magari per raccattare solo i pochi spiccioli che sono riusciti a trovare, insomma. Pochi, che per noi insomma comunque è l'incasso di una serata, e questo fa male. Il ristorante, molto apprezzato a Treviso, locale iconico del rugby di Marca, l'altro titolare, Mauro Vendramin, giocava nel Benetton e nella Nazionale, si è trasferito dalla Ghirada in via Caldibreda da 8 anni e mai era successo nulla fino a pochi giorni fa, quando la zona del Sant'Artemio ha cominciato ad essere bersagliata dai ladri. Noi andiamo via la sera, che è anche tutto buio, e abbiamo paura, siamo terrorizzati. 2 giorni fa erano stati comunque nelle abitazioni qua vicino. Questa effettivamente una volta era una zona tranquilla, cioè ci abita anche il prefetto qua, è sempre stato sotto controllo tutto. E adesso non gliene frega niente, saranno vandali, drogati, non so neanche cosa posso dire. Comunque è mortificante insomma per noi sapere che noi dobbiamo riaprire, andare avanti con il nostro servizio, e siamo in questo stato d'animo così, insomma, che ti dispiace proprio, non hai più la voglia di capire. Uno fa sacrifici e dopo viene ripagato così. Ladri in azione anche in viale Felicent, forse a colpire è stata la stessa banda. Questa mattina la mia collaboratrice, a meno un quarto alle 9, sono arrivati e abbiamo trovato la finestra sfondata. Sono passati in 25 centimetri della finestra, e hanno rubato.
Hanno forzato la finestra, aprendo l'antaribalta ed incredibilmente sono riusciti a passare dalla fessura entrando nel salone di parrucchiera Melanie in Viale Fellicent a Treviso. I ladri si sono diretti subito alla cassa rubando tutti i soldi e poi sono scappati dallo stesso pertugio da dove erano entrati. Stesso copione, 500 metri di distanza in linea d'aria dal ristorante Carbone razziato nella notte. Molto probabilmente la stessa banda. Anche qui i malviventi hanno lasciato parecchie impronte sulla finestra. Anche qui è intervenuta la scientifica per i rilievi. La polizia sta conducendo le indagini sui furti e nell'ennesima attività colpita monta la rabbia. Ora che le forze dell'ordine abbiano il potere di poter reagire, perché sanno anche chi sono e non possiamo fare niente. Il salone nuovo di Zecca, titolari e dipendenti sono scosse per quella che considerano una vera e propria violenza. È da aver paura a uscire alla sera e insomma, se non siamo liberi neanche nel proprio posto di lavoro, dobbiamo cosa pensare di dormire in negozio? Cioè, non lo so. Ma in questi giorni è tutto il quartiere ad essere preso di mira. 50 metri più avanti i ladri hanno tentato di entrare in un altro negozio di parrucchiere. Ho il negozio qua da Treviso da 33 anni ed è la prima volta che tentano di entrare qua in Viale Fellicent, qua a Sant'Artemio, qua nel mio negozio. Fortunatamente non ce l'hanno fatta, hanno tentato di entrare qua che mi hanno rovinato il serramento e anche dalla mia vicina qua a fianco. I malviventi infatti dopo il tentato furto dal parrucchiere hanno cercato di forzare anche l'ingresso del negozio a fianco come qualche giorno fa avevano fatto in una vicina pizzeria. Vuol dire che stanno battendo la zona probabilmente, forse qualche più controllo anche perché siamo in un quartiere un po' dimenticato dalla zona, siamo l'ultimo quartiere di Treviso, mezzo di Treviso e mezzo di Villorba, dunque siamo un po' nella terra di nessuno. Restiamo a Treviso per l'omicidio di via Castelmenardo. Il Tribunale del riesame di Venezia ha deciso i due maggiorenni Ade e Ozuna, accusati di aver causato la morte di Francesco Favaretto, rimangono in carcere. L'istanza presentata dagli avvocati dei due ragazzi maggiorenni accusati dell'omicidio di Francesco Favaretto è stata rigettata. I due giovani rimarranno in carcere, una decisione arrivata dopo poche ore dall'udienza al Tribunale del riesame di Venezia. I legali Valentina Pignata e Alessandra Rec avevano chiesto la scarcerazione dei loro assistiti. Attendiamo le motivazioni che arriveranno fra 45 giorni, hanno spiegato i legali. 19 e 18 anni il primo di Ponte di Piave e l'altro di Treviso sono entrambi accusati di omicidio volontario, con loro anche un quindicenne rinchiuso nel carcere minorile di Treviso, un omicidio maturato nel mondo della droga, una lite violentissima al quale hanno partecipato una decina di ragazzi sia minorenni che maggiorenni, degenerata poi con l'aggressione a calci e pugni. Non solo, Favaretto è stato colpito anche con il coccio di una bottiglia e accoltellato. Ricoverato in ospedale, è morto dopo alcuni giorni di agonia. Il grave fatto di sangue era avvenuto lo scorso 12 dicembre in via Castelmenardo, nel cuore di Treviso, una tragedia che ha lasciato l'intera comunità sotto shock. La richiesta di scarcerazione o di un'altra misura afflittiva era stata già respinta dal Tribunale di Treviso, sia per la solidità degli indizi raccolti dalla polizia, sia per la possibilità di inquinamento delle prove. Indagati a vario titolo per rapina gli altri 7 ragazzi, mentre una giovane che gli aveva tirato il coccio di bottiglia è accusata di concorso morale in omicidio. I reati e la violenza vanno sempre contrastati, torna il sindaco di Treviso Mario Conte, che aggiunge: oggi sarebbe stata anche una grande beffa se 2 potenziali responsabili fossero usciti anche dal carcere. Quindi la speranza è che venga fatta giustizia quanto prima e che chi ha commesso quel delitto paghi per quello che ha fatto e che serva anche da lezione per tutti. Insomma, i reati e la violenza vanno sempre condannati e contrastati, e qualora dovessero succedere degli episodi come quello di via Castelmenardo è giusto che ci sia anche giustizia. Ci saranno presto dei quadranti a Treviso, sorvegliati speciali, zone dove si sono riscontrate le maggiori problematiche, questo per garantire la sicurezza di tutti i cittadini.
Un fatto di cronaca, questo di via Castelmenardo, che ha aperto anche un dibattito politico a tratti aspro anche all'interno del centrodestra. Questa mattina gli amministratori trevigiani di Fratelli d'Italia hanno incontrato il questore al centro di questo tavolo, di questo confronto, i temi delle baby gang e del disagio giovanile. Il tema della sicurezza nell'agenda politica degli amministratori trevigiani di Fratelli d'Italia, che hanno incontrato il questore Alessandra Simone ed i vertici dell'Arma, dei Carabinieri, riflettori puntati soprattutto sulla criminalità giovanile nella Marca, con l'escalation di episodi culminati con l'omicidio di via Castelmenardo. Abbiamo avuto un colloquio molto positivo con il questore, ci siamo confrontati perché tutti noi siamo amministratori nei vari comuni del territorio della provincia di Treviso. Abbiamo chiesto cosa possiamo fare per aiutare le forze dell'ordine in questo periodo, che è comunque un periodo difficile. Violenza giovanile per combattere la quale serve l'azione repressiva, proseguendo sulla via dei DASPO introdotti dal decreto Caivano, ma anche e soprattutto la prevenzione agendo per il recupero dei ragazzi. Ci ha invitato a continuare a lavorare con le amministrazioni sul tema della prevenzione, quindi nelle scuole, in tutte le occasioni, con le associazioni, di coinvolgere quanti ragazzi e ragazze più possibili su questo tema, perché dobbiamo noi amministratori cercare di continuare il grande lavoro che stiamo facendo sul territorio per far capire quali siano i valori sani e soprattutto far capire quali siano le azioni e i comportamenti da ovviamente non fare. Nel corso dell'incontro è stato affrontato anche il tema degli organici delle forze dell'ordine. Per quanto riguarda la vicinanza alle forze dell'ordine, in maniera concreta è stato passato un emendamento alla Camera a mia prima firma per il reintegro al 100% delle forze dell'ordine e dei vigili del fuoco per il 2025, in modo da colmare il numero di coloro che andranno in pensione sarà reintegrato al 100%. Un'altra aggressione, quella che aveva segnato, lo ricorderete, la notte di Capodanno a Ponte della Priula, con un giovanissimo, un diciottenne che era stato sfregiato con un coccio di bottiglia. Ebbene, dopo 9 giorni è stato individuato il presunto colpevole. Si tratta di un ragazzo poco più che ventenne, residente a Pederoba. Momenti concitati, la tensione e la voce dei tanti ragazzi che si alza, le urla che hanno allertato i residenti vicini a via Tempio Votivo a Ponte della Priula, dove a Capodanno è avvenuta l'aggressione a un diciottenne di Cornuda, colpito al volto con una bottiglia rotta dopo una discussione. È stato identificato dai carabinieri della stazione di Susegana il presunto autore della violenza. Si tratta di un 22enne di Pederoba già noto alle forze dell'ordine per precedenti penali, denunciato in stato di libertà per lesioni aggravate. Il colpo sferrato prima all'orecchio, poi alla mascella destra del diciottenne, ferite che hanno reso necessario l'immediato trasporto del giovane all'ospedale di Conegliano. Dopo le prime ricerche che avevano dato esito negativo, il cerchio in questi giorni si è ristretto fino a risalire all'identità del responsabile. Restano in corso ulteriori approfondimenti per chiarire le cause che hanno portato al violento litigio. Il plauso del sindaco Gianni Montesella ai militari dell'Arma, che in poco tempo sono riusciti a identificare il ragazzo autore del folle gesto. Rimane il grande dispiacere per quanto accaduto, commenta, perché una notte di festa sia stata trasformata in un'allucinante situazione che segnerà le giovani vite di aggredito e aggressore. Che il 2025 sia l'anno del rispetto della vita. Cogliamo i limiti per rispettarci e fuori da ogni violenza. Sempre in tema di sicurezza, Conegliano fra un mese il via all'utilizzo del taser per gli agenti della polizia locale, che saranno anche dotati di bodycam. Nel 2024, con l'ausilio delle unità cinofile, eseguiti 81 sequestri di sostanze stupefacenti. Aumenta l'uso della droga, delle sostanze stupefacenti, anche tra i minori.
sulla persona, su questo circuito quindi viene scaricata una corrente elettrica ad alta tensione per 5 secondi. La persona viene disconnessa dal punto di vista neurologico, quindi il taser non lascia nessun segno, quindi nessuna lesione, in quanto agisce proprio a livello neurologico, per cui il cervello non riesce più a dare i comandi ai movimenti. La perdita di coordinazione 5 secondi, tanto basta agli agenti in caso di necessità per fermare i soggetti pericolosi. Via a febbraio all'utilizzo dei 4 taser in dotazione alle pattuglie della polizia locale, con essi anche 8 bodycam. Hanno un collegamento wifi, per cui ogni qualvolta il taser viene estratto dalla fondina, la telecamera si attiva, l'immagine viene salvata nel momento in cui proprio viene accesa la telecamera. Video che saranno trasmessi in diretta alla moderna centrale operativa e che non potranno essere modificati, diventando, dove necessario, delle prove. Oltre 30.000 euro di investimenti dell'amministrazione di Conegliano per l'equipaggiamento, dalle cam ai taser alla formazione dei professionisti. Il primo cittadino non manca a ribadire la linea dura che intende adottare nei confronti di chi la legge non la rispetta. Io penso che soprattutto devono essere garantite l'incolumità per gli agenti, e per fare questo bisogna che le regole di ingaggio siano regole di ingaggio che permettano alle forze dell'ordine di agire anche con la forza nei confronti di persone che sono armate. Magari le leggi ci sono già, bisogna farle rispettare al massimo, e secondo il mio punto di vista bisogna dare ancora più potere alle forze dell'ordine. Ma è uno strumento che serve soprattutto a mettere in guardia chi vuole delinquere, perché quando si trovano di fronte degli agenti col taser abbiamo visto che nel 90% dei casi questo non viene utilizzato, ma è un deterrente per la persona che delinque. Positivo il bilancio dei controlli del 2024 grazie all'ausilio dell'unità cinofila. Nel 2024 sono stati 81 i sequestri di sostanze stupefacenti. Tra queste 10 persone sono ancora in corso di indagine per spaccio. Riscontrato dalle investigazioni degli agenti l'incremento dell'uso di sostanze anche tra i minori. Tra i sequestri 6 minorenni coinvolti, di cui anche 2 spacciatori. Hashish, marijuana, cocaina, ma anche sostanze sintetiche e psicoattive. Alcune di queste di difficile tracciamento perché acquistate tramite il dark web. Per far fronte all'incremento della mole di lavoro è stato raddoppiato il numero degli agenti del nucleo di polizia giudiziaria, passato da 3 a 6. Scivola dalle scale nella sua abitazione, batte la testa un 80enne ricoverato in gravissime condizioni all'ospedale di Treviso. È successo stamane a Fara di Soligo. Sono stati i familiari dell'uomo a chiamare i soccorsi. Sul posto è intervenuta un'ambulanza e l'elicottero di Treviso Emergenza atterrato nel vicino campo sportivo di Pieve di Soligo. L'anziano è stato stabilizzato, intubato e trasportato d'urgenza all'ospedale del capoluogo. Oliviero Toscani è stato ricoverato oggi nel pronto soccorso dell'ospedale di Cecina in provincia di Livorno a causa di un peggioramento significativo delle sue condizioni di salute. Lo storico fotografo della famiglia Benetton, residente a Casale Marittimo, Pisa, è stato trasportato d'urgenza nella struttura sanitaria questa mattina. La situazione è critica e si collega alla diagnosi di amiloidosi, una malattia rara e incurabile resa pubblica dallo stesso Toscani nell'agosto scorso. Il fotografo, che compierà 83 anni il prossimo 28 febbraio, aveva parlato apertamente della sua lotta contro la malattia in un'intervista rilasciata al Corriere della Sera. Nell'intervista aveva anche condiviso le sue riflessioni sul futuro. Non si sa quanto tempo mi resti da vivere, ma vivere così non mi interessa. Questo quindi l'aggiornamento che arriva dalla Toscana. La pagina politica 24 ore dalla conferenza stampa della Premier Giorgia Meloni, che per la prima volta di fatto ha parlato delle regionali in Veneto e ha espressamente detto che l'opzione Fratelli d'Italia va tenuta in considerazione. Oggi interviene ai nostri microfoni il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, Luca De Carlo, che cala queste dichiarazioni sul territorio e parla di una nuova stagione. La Meloni è stata molto chiara, ha detto che Fratelli d'Italia è un'opzione all'interno di una discussione che avverrà con tutti gli alleati. Non si è parlato di De Carlo e guai se ne parlasse, insomma non sarebbe né corretto né nulla fare nomi oppure mettersi a discutere di questioni. De Carlo è il coordinatore regionale del partito e deve lavorare per tenere unito questo partito, ma anche per tenere unito il centrodestra, e quindi da qui il mio appello ad abbassare i toni e a lavorare tutti assieme per un obiettivo comune.
24 ore dopo quella che per molti è stata una blindatura, con Meloni che per la prima volta ha parlato espressamente di opzione Fratelli d'Italia per il Veneto, tocca al coordinatore regionale Luca De Carlo declinare la strategia sul territorio. Nel farlo aggiunge un tassello che dettaglio non è. Dico apertamente che bisogna cominciare a lavorare sul programma e sui programmi. Ciascun partito, Fratelli d'Italia ha già iniziato e quindi saremo in grado di presentare un programma attrattivo per i veneti, perché poi non basta scegliere il candidato, bisogna anche vincere le elezioni. Noi abbiamo cominciato a ragionare con tutti i portatori di interesse su quali siano le cose che servono al Veneto. Nessuna anticipazione sui contenuti, dice De Carlo, ma al lavoro già ci sarebbero tecnici ed esperti in attesa di condividere il testo con gli alleati. Passaggio questo tutt'altro che scontato, viste le spinte centrifughe della Lega. Se la Lega va in solitaria, cosa fa Giorgia Meloni un minuto dopo? Io credo che il valore della compattezza del governo e della tenuta del governo sia prioritario su tutto e credo che ciascuno di noi, anche sui territori, tenga questo in forte considerazione, per cui io non voglio neanche pensarci a una corsa solitaria di qualcuno, nostra, loro, degli altri. Insomma, prima di tutto viene la stabilità di governo, quel governo che poche ore dopo la conferenza stampa di Meloni ha impugnato la legge Campana sul terzo mandato, con il governatore Vincenzo De Luca che ha parlato di una decisione contra personam. Il cortocircuito politico è servito. Anche i leghisti della campagna hanno votato contro la legge elettorale di De Luca, quindi nulla di assolutamente insensato. Io credo invece che, stante lo stato attuale, la ricandidatura dei governatori, tra cui Zaia, non è possibile. Si preannuncia quindi una fase quantomeno inedita. Anche perché si aprirà, se non c'è Luca Zaia, comunque una stagione diversa, c'è una stagione di condivisione, perché non ci sarà una vittoria, presumo, senza Luca Zaia così maggioritaria come l'aveva Luca Zaia più la Lega, quindi ci saranno equilibri molto più difficili anche da gestire, ma sicuramente più affascinanti. Tutto un altro film in casa Lega, dove si tira dritto e sembra davvero che il carroccio sia pronto allo strappo. Terzo mandato o no, il candidato presidente spetta a noi, dicono un po' tutti i colonnelli della Lega, da Roberto Marcato a Massimo Bitonci, tranchant, lapidario anche il segretario veneto Alberto Stefani. Non si può fare i conti senza l'oste, e l'oste in questione si chiama Zaia. Terzo mandato o no, i conti si fanno con l'oste, e l'oste in questo caso ce l'abbiamo noi, che si chiama Luca Zaia. L'asso nella manica resta sempre lui, che si possa candidare o meno. Per la Lega Veneta Luca Zaia è il mantra. Alberto Stefani, segretario del partito in regione, ne è convinto. Una certezza che ho è quella che Luca Zaia sarà il protagonista delle prossime elezioni regionali e sarà il protagonista del Veneto dei prossimi 20 anni. Tra l'altro la partita sul terzo mandato non è del tutto chiusa. La stessa legge Campana, impugnata dal governo, dovrà essere discussa davanti alla Corte Costituzionale, forse tra aprile e maggio, quindi in tempo utile per nuove mosse anche in terra veneta. In ogni caso Stefani tira dritto. Chiunque al nostro posto avanzerebbe una candidatura alle elezioni regionali. Lo facciamo anche perché riteniamo necessario che il percorso dell'autonomia possa arrivare fino in fondo. Ancora più esplicito, come sempre, più di sempre, Roberto Bulldog Marcato. Se non dovesse essere la presidenza della Lega si va da soli, ma anche qui senza grandi traumi, ma sento dire, ma si va da soli. Non te lo lasceranno fare chi? Chi non me lo lascerà fare? Le segreterie romane? Per un leghista immaginare che debba essere Roma, che una volta, ricordo, era Roma ladrona, che non ci lascia fare quello che vogliamo, sarebbe la morte della Lega. In Veneto decidono i veneti, siamo adulti, siamo consapevoli, abbiamo una storia, non abbiamo bisogno di tutori romani per decidere il nostro futuro. Anche Massimo Bitonci, che a Roma è sottosegretario di peso, tira dritto. Pensiamo che il Veneto debba continuare l'esperienza di Luca Zaia, con Luca Zaia in primis, e se non dovesse esserci questa possibilità, con un altro candidato sempre della Liga. Tutt'altro che criptico il messaggio agli alleati, che sa di quanto di sfida.
Vogliamoci bene lo stesso, va bene? Quindi niente da dire con i colleghi anche veneti di Fratelli d'Italia, però ognuno si peserà, ognuno farà la propria campagna elettorale e dopodiché insomma chi vince governerà il Veneto. Torniamo alla cronaca, andiamo a Codogné, paura all'alba di oggi intorno alle 5 alla Eco Kim di Via del Lavoro, siamo in piena zona industriale, un incendio provocato forse da un cortocircuito, interessato dei quadri elettrici, una vasca e delle passerelle in plastica all'interno dell'azienda galvanotecnica che era chiusa. Il sistema d'allarme antincendio si è attivato e subito è stato lanciato l'allarme al 115. Vigili del fuoco sono arrivati da Conegliano e Treviso con un'autopompa, 2 autobotti, l'autoscala e 9 operatori, una mobilitazione di uomini e mezzi che ha permesso di circoscrivere le fiamme ed evitare il peggio. Sul posto il personale di ARPAV per dei controlli ambientali e i carabinieri. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco. Hanno ottenuto decine di migliaia di euro per danni causati dal Covid, ma i dati presentati erano falsi. Nei guai ci sono 10 aziende trevigiane. Per ottenere denaro sotto forma di aiuti per il calo di fatturato registrato durante il periodo della pandemia da Covid-19, 10 aziende trevigiane hanno presentato dati fittizi. I titolari sono finiti nei guai e ora devono rispondere dell'accusa di indebita percezione di erogazioni pubbliche. Gli imputati erano 10, ma 2 posizioni sono state stralciate. Fra le ditte ci sono officine meccaniche, piccole aziende di costruzione, commercianti, installatori di impiantistica elettronica, immobiliaristi e anche distributori di carburante. La pandemia ha sicuramente provocato danni economici a molte attività, ma qualcuno ha deciso di approfittarne. Ad accorgersi che qualcosa non tornava nei documenti presentati al Fondo di Garanzia per le Medie e Piccole Imprese, la Guardia di Finanza, che ha iniziato ad indagare controllando richieste, documenti ed operazioni per ottenere i fondi. Fra gli indagati, tutti tra le zone della Pedemontana e della Castellana, ci sono aziende che hanno presentato bilanci ormai prossimi al fallimento. Peccato che non sia stato il Covid a peggiorare la situazione. Si tratta di aziende che si trovavano in questa condizione anche prima. Soggetti economici che avrebbero insomma chiesto il contributo non avendone i requisiti. Alcune in quanto cessate già nel 2019, quando invece il denaro sarebbe arrivato nel 2020. Alcune addirittura avrebbero chiesto di essere ristorate dei danni patiti nel corso della pandemia e che avrebbero condizionato negativamente il loro fatturato, quando invece proprio nel corso del lockdown avrebbero aumentato notevolmente il proprio reddito. In media il valore del sostegno economico ricevuto dalle 8 ditte sarebbe di 25.000 euro. In tribunale si è svolta la prima udienza, la prossima è stata fissata per il 31 gennaio. In quella data il giudice dovrà esprimersi sulla competenza che potrebbe finire a Roma. Il garante e gestore dei fondi è infatti un istituto di credito del Lazio. Siamo pronti a parlarvi del bilancio di ISRA e delle rette in casa di riposo, ma anche del Bomba Day che è stato preannunciato per mercoledì a Castelfranco Veneto, dove si registra anche una vincita importante al Gratta e Vinci, ma lo faremo subito dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per parlare del bilancio di fine mandato di ISRA dopo 5 anni nonostante Covid e rincari energetici. I conti sono in ordine, le rette al momento non aumentano, la rassicurazione del presidente Michelon che lancia un progetto innovativo per le persone con demenza. L'idea è che su base volontaria i familiari o la persona con demenza lasci i propri dati e anche i medicinali che assume. Perché? Perché nel caso in cui una persona si smarrisca per Treviso o venga trovata di notte, le forze dell'ordine, guardando i documenti di questa persona, sappiano chi chiamare a casa per dire abbiamo ritrovato il vostro caro, sappiano dove portarlo. Un progetto semplice ma innovativo, quello di ISRA, che tiene conto dei soggetti più fragili e delle loro famiglie. Per attuarlo sarà organizzato anche un corso rivolto alle forze dell'ordine, imminente un primo incontro in prefettura. Oggi una persona che si smarrisce di solito viene portata in pronto soccorso, ecco. E anche in questo caso questo database permetterebbe alla persona affetta con demenza che va in pronto soccorso
di sapere già chi lo accoglie, che tipi di medicinali assume. Proprio l'assistenza agli anziani e ai più deboli resta la missione di ISRA, che per il 2025 conferma l'intenzione di accelerare sull'iter di fusione con l'IPAB a Piani Turazza. L'obiettivo è chiudere la partita in un anno. Questa fusione ci permetterà anche di aumentare lo spettro dei servizi che noi daremo alle persone che sono fragili. In questo caso daremo anche un servizio ai bambini da 0 a 6 anni. Collaterale l'impegno gestionale al centro servizi Costante Gris di Mogliano. Intanto il bilancio di fine mandato parla chiaro: 13 milioni di interventi immobiliari a partire dalla nuova cucina centralizzata e poi il co-housing grazie anche al PNRR, senza dimenticare l'operazione di recupero dell'ex casa di riposo Umberto I. Lasciamo conti in ordine, rimarca Michelon, che assicura come per il momento non siano previsti aumenti delle rete. Certo, i fattori esterni, vedi i costi dell'energia, sono in continua evoluzione. Altro capitolo, l'assistenza a domicilio, con ISRA che copre 12 comuni. 5 anni fa erano 4, 600 le persone raggiunte. È importante perché significa che c'è un passaparola tra comuni e che il nostro servizio certamente è di qualità, se no non avremmo tutte queste richieste. Subito a Castelfranco Veneto, dove mercoledì è previsto un Bomba Day. Mercoledì prossimo un'operazione delicata avrà luogo a Sant'Andrea oltre Muson, dove verrà disinnescata una granata di artiglieria della Prima Guerra Mondiale da 75 mm. L'ordigno è stato ritrovato durante i lavori in un terreno privato in via Picà. È un luogo naturalmente di campagna che in occasione di uno scavo, diciamo così, atto alla costruzione di un edificio è stato trovato questo ordigno che, da quello che si sembra, tra l'altro è di dimensioni abbastanza piccole. Per garantire la sicurezza l'intervento avverrà in un terreno di proprietà comunale in via Bella Venezia, assicurando un raggio di sicurezza di 150 metri dalle abitazioni e altre infrastrutture. Non ci sono pericoli particolari, se non quelli naturalmente di estrarlo con correttezza e con gli esperti del settore. Infatti interverrà il Genio. Le operazioni di disinnesco saranno condotte dai guastatori dell'esercito italiano appartenenti al 3° reggimento Genio Guastatori di Udine. La granata verrà fatta brillare in un boschetto. Sempre nell'ambito della periferia della città di Castelfranco, che naturalmente sarà atto a poter ospitare questo ordigno. Ordigni di questo calibro si rinvengono spesso in queste campagne, poco lontane dalla stazione dei treni di Castelfranco, dove era presente un deposito munizioni fondamentale per i rifornimenti al Monte Grappa e obiettivo strategico degli austriaci che lo volevano distruggere. Ma rimaniamo con il nostro Nicola Marcato a Castelfranco Veneto per una vicenda di tutt'altro tenore, un'importante vincita al Gratta e Vinci in una tabaccheria. Quando ha capito che aveva vinto ha cambiato un po' colore. 100.000 euro vinti grazie ad un gratta e vinci. La dea bendata questa volta ha baciato un uomo sulla cinquantina, residente con ogni probabilità a Castelfranco. Il fortunato vincitore è un cliente abituale presso la tabaccheria di via Brenta. Base i soldi che lascia sopra il tavolo, sopra il banco, o prende un gratta e vinci da 20, se lascia 30 euro, se lascia 50 euro sappiamo già che vuole un pacchetto di sigarette e 2 gratta e vinci da 20. La vincita è avvenuta in modo insolito poiché l'acquirente del biglietto vincente non lo ha nemmeno grattato. Ha semplicemente chiesto a Moreno e Luca, padre e figlio titolari della tabaccheria di via Brenta, di controllare il biglietto subito dopo averlo acquistato nel loro esercizio. Non l'ha grattato perché non aveva il tempo e ha chiesto a mio figlio se poteva passare il codice sulla macchina ed è uscita una scritta strana. Cosa era scritto? Era scritto vincita non ritirabile in tabaccheria, andare in banca, insomma, ritirarla. A quel punto? E gli ho detto, guarda che qua abbiamo fatto il colpaccio, E lui, cosa?
e dopo abbiamo grattato il biglietto e è venuto fuori insomma 1000%. È la prima volta che nella loro tabaccheria si verifica una vincita così alta. Di solito facciamo 1.000 euro, magari 3-4 volte su una settimana, però 1.000 euro, non di più. Questa è la vincita più alta, penso, negli ultimi 50 anni in questa tabaccheria, perché il vecchio proprietario aveva fatto il massimo 10.000. Per l'occasione i titolari della tabaccheria aspetteranno il loro affezionato cliente per fare festa. Per festeggiare aspettiamo che arrivino i soldi, ha detto, e poi festeggiamo tutti insieme. Vediamo se saremo altrettanto fortunati con il meteo, le previsioni del tempo del nostro generale Iannicelli. La situazione è in netto e veloce miglioramento dopo le piogge diffuse dei giorni scorsi, grazie all'azione dell'anticiclone atlantico che si spinge decisamente verso di noi e ci protegge. Naturalmente da questa posizione, associata anche alla situazione di questa depressione sull'Europa orientale, ecco, spieghiamo un attimino che è interessante. Sull'alta pressione l'aria si muove in senso orario e quindi vedete fa questo giro. La depressione invece si muove aria in senso antiorario e quindi fa così. Ecco, queste due configurazioni, anche se sono opposte, si associano a richiamare aria fredda artica che da nord decisamente arriva verso sud e interessa tutte le nostre zone. Le conseguenze saranno gelate e abbassamento sensibile delle temperature. Più in dettaglio, quindi sereno per domani e per dopodomani, e sereno sarà tempo stabile, come dicevamo, per quasi tutta o per tutta la prossima settimana. I venti tendono a rinforzarsi dai quadranti settentrionali, le temperature, ecco il lato dolente, da -1 già da domani arriveranno a -4, -5 per giovedì, poi tenderanno ad aumentare, le massime dai 5 ai 7 gradi. L'Alto Adriatico tende al mosso, è tutto. E noi adesso andiamo a Belluno. In primo piano i disservizi nella consegna della posta, il sindaco di Alpago protesta con Poste Italiane dopo il mancato recapito di oltre 300 delle quasi 3.800 lettere di richiesta del saldo IMU 2024 trasmesse a novembre, un disagio che costerà sia ai cittadini che al comune, afferma il primo cittadino Alberto Peterle. Il servizio di Tiziana Bolognani. Abbiamo avuto questo disservizio importante da parte delle poste, abbiamo inviato più di 3.000 lettere e circa il 10% di queste lettere sono tornate indietro. E giacciono sulla scrivania del sindaco di Alpago Alberto Peterle, incredulo e furioso per il disagio arrecato ai suoi concittadini da Poste Italiane, che tenta, invano, di districarsi fra le numerose criticità diffuse in provincia, fra sportelli chiusi e tempi biblici per il recapito della corrispondenza. Nel comune di Alpago lo scorso novembre erano partite quasi 3.800 lettere di richiesta di saldo IMU 2024 e gli uffici avevano lavorato per spedire nelle tempistiche adeguate e allineate alle scadenze. Esattamente 322 cittadini del comune di Alpago non hanno ricevuto l'IMU. Questo problema era già stato fatto presente a Poste Italiane circa un mese fa, avevo scritto una lettera però insomma adesso abbiamo avuto indietro tutti questi bollettini dell'IMU che non sono stati consegnati. E ora il comune è stato costretto a mobilitarsi. L'ufficio tributi del municipio di Farra si è reso disponibile a stampare il nuovo bollettino per evitare accertamenti onerosi ai cittadini che rischiano di pagare il 30% in più rispetto alla tariffa non versata. Chi non ha ricevuto la lettera per il saldo IMU dovrà rivolgersi quanto prima al comune, visto che la scadenza dell'autoliquidazione è il prossimo 16 gennaio. Interlocutoria la risposta di Poste Italiane, che ha attribuito il disservizio ai nuovi portalettere che non conoscono la zona, alla mancata esposizione dei numeri civici e addirittura alla fusione del comune. La colpa non è della fusione che ormai è stata fatta 9 anni fa e sicuramente la colpa non può essere solo del fatto che i cittadini non hanno esposto il numero civico o non hanno scritto il loro nome, altrimenti questa questione si ripresenterebbe sempre. Resta l'amaro in bocca al primo cittadino per il doppio danno economico, il probabile mancato incasso dell'IMU e le spese significative per l'invio delle lettere non recapitate, costato alle casse del comune 258 euro. Sono preoccupato per il fatto che fra un mese e mezzo dovremmo procedere fra l'altro con l'invio della Tari ed è chiaro che non possiamo permetterci un altro disservizio come questo.
Una vettura che sbanda sulla strada ghiacciata e va a colpire un'altra auto che procedeva in senso opposto. Il bilancio parla di 3 persone rimaste ferite. L'incidente è avvenuto sulla strada per Misurina. A provocarlo questa mattina intorno alle 8 è stato con ogni probabilità il ghiaccio presente sull'asfalto. Immediata la chiamata ai soccorsi, arrivati sul posto con carabinieri, vigili del fuoco e SUEM. Parliamo adesso del villaggio di Natale a Belluno. Sono pressoché unanimi le critiche pur silenziose dei commercianti del centro cittadino contro l'iniziativa che per un mese ha riempito Piazza dei Martiri. Gli organizzatori ribattono, è stato solo l'anno zero e siamo pronti a cambiare, sempre bolognani con Stefano Bozzi. Ci abbiamo messo tutto il nostro impegno, ci siamo massacrati in quel periodo, massacrati veramente. Guardiamo un po' il lato positivo, prendiamolo comunque come un anno zero. Belluno Viva incassa, e non solo metaforicamente, il profluvio di critiche piovute dai commercianti del centro città, a cui l'organizzazione del villaggio di Natale non è proprio andata giù, ma le note di disappunto sono per lo più silenziose, perché si sa, cane non mangia cane. Una rivitalizzazione c'è stata sicuramente. Questo, anche a detta degli organizzatori, va rivisitato in una maniera magari migliore per i prossimi anni, però hanno fatto un lavoro che senza di loro non sarebbe stato quell'afflusso di gente che a Belluno comunque c'è stata. Fra i commercianti l'unico ad esporsi in punta di piedi è Sergio Valacchi. Si può migliorare, sì, penso che sia normale. Io penso di avere un'idea che trasmetterò comunque agli organi di competenza. Da raddrizzare il tiro un attimino, penso si possa fare un buon lavoro. L'esperienza è stata a dir poco traumatica per chi vive e lavora in centro, al punto che è partita una raccolta firme a sostegno di una petizione diretta a Palazzo Rosso. Potevano studiarlo meglio, nel senso che ha creato disagi un po' a tutti. La città è viva se le attività resistono, perché ho sentito che molti non sono stati, stanno tirando le fila, ma il mese di dicembre è stato abbastanza insoddisfacente. Sì, un po' per tutti. Divisi nel giudizio i bellunesi. Lei è venuto in piazza durante le feste di Natale, ha visitato questo... Bella, bellissimo. Non sono neanche mai fermato a vedere e analizzare come va le storie. Ma le è piaciuta l'iniziativa? Per lei è stata un'iniziativa positiva? Più o meno sì, però se il pattinaggio lo vedevo meglio dove era prima, vicino alla chiesa. Un po' impattante per la piazza questa iniziativa? Sì, tutte queste costruzioni qua da zingari. Ho visto gente in piazza e quindi penso abbia comunque portato un qualcosa di positivo durante queste vacanze. Mi è piaciuto più che non gli anni scorsi. Il contesto collocato nella piazza centrale è stato più significativo che non disperso. Mi è piaciuto in particolare la sera, legato all'illuminazione, il tutto, meno il mercatino perché è un po' poverello. Belluno Viva, che per ora si gode il successo, sa che non tutto è andato come doveva e per il Natale 2025 è certo che molte cose cambieranno. Ovvio, troppa plastica, il capannone, magari poco artigiani. Noi siamo i primi a dire, comunque a vedere l'evidenza che abbiamo sbagliato certe cose. Ci stanno arrivando certi attacchi, però per una volta mi viene da dire basta critiche, secondo me guardiamo ogni tanto anche un po' di positività. E prima di lasciarvi alla sigla e al meteo vi mostro ancora i vostri presepi, questa sera quelli di Livio Martini di Castagnole, Luella Poloniato di Ciano del Montello, Maria Cristina De Conto di Paese, Mariella Favaro di Olmi di San Biagio di Callalta, Mario e Laura Tommasella di Vittorio Veneto. È tutto, buona serata. Acquaintance be forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne. For auld lang syne.